Ciao a tutti, quelli che ci stanno seguendo in questo momento dalla nostra pagina Facebook, Consiglio regionale Movimento 5 Stelle Friuli Venezia Giulia. Ora, di che parliamo oggi? Oggi parliamo del Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza. Infatti ieri si è concluso il tavolo, un po' pomposamente definito della terza ripartenza. Perché terza ripartenza? La prima, diciamo, quella conseguente alla seconda guerra mondiale, in cui anche la nostra regione, come il resto d'Italia, ha dovuto affrontare le cicatrici e le rovine lasciate dalla seconda guerra mondiale. La seconda ripartenza invece è relativa al post-terremoto del 1976, anche in questo caso materialmente la nostra regione ha dovuto, diciamo, risollevarsi dalle rovine lasciate dal territorio. E dopodiché c'è questa terza ripartenza in cui la nostra regione, come il resto delle altre regioni, è chiamata a individuare degli obiettivi per risollevarsi, diciamo, dal post pandemia, dal post Covid. Quindi è stato istituito questo tavolo di lavoro. Un grazie va, diciamo, all'ideatore di questa iniziativa, che è il presidente del Consiglio regionale, Pietro Mauro Zanin, che ha messo insieme, composto tutti i corpi eletti della regione, quindi non solo i consiglieri regionali, ma anche i parlamentari della nostra regione e gli europarlamentari, per condividere alcuni punti programmatici, le necessità, i bisogni condivisi del nostro territorio da cui ripartire. Ma non dimentichiamo che il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza deve anche avere lo sguardo lungo. Dobbiamo decidere oggi qualcosa che determinerà il benessere delle prossime generazioni. Quindi la responsabilità in capo alle nostre spalle come consiglieri regionali è una responsabilità importante che pesa, e anche noi come gruppo consigliare del Movimento 5 Stelle naturalmente abbiamo inserito in questa risoluzione, che è stata poi firmata ieri in Consiglio regionale all'unanimità, le nostre proposte, la nostra visione del futuro, come secondo noi la nostra regione debba essere indirizzata nel rispetto, nel solco ovviamente dell'ecologia, della ricerca di nuove forme di approvvigionamento energetico e dei servizi. Il primo fra tutti, ovviamente dopo la pandemia, è la sanità. Allora, facciamo un piccolo giro di opinioni, e quindi in termini, diciamo, di partecipazione o di ruolo che la nostra regione potrà avere in questo Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza nelle sue linee guida. Come ti è sembrato? Iniziamo da Christian. Sì, grazie Mauro, ma intanto buongiorno a tutti qui dal Consiglio regionale. Come mi è sembrato? Beh, il tavolo ovviamente per qualcuno può essere anche arrivato lungo, tardi sicuramente, perché poi QD, Recovery Plan, Next Generation EU, ci sono tutta una serie di discussioni che ormai si fanno praticamente da un anno, da quando poi anche grazie all'iniziativa e alla tenacia e alla competenza anche del Premier Giuseppe Conte, all'Italia è stata assegnata la parte, diciamo, maggioritaria delle risorse previste per questa ripartenza che l'Unione Europea ha messo in campo per combattere anche i tragici eventi della pandemia, e quindi anche per pensare a quella che deve essere l'Europa post-Covid.
Noi ovviamente abbiamo costituito questo tavolo anche su impulso di forze in minoranza. C'è stata una mozione del Partito Democratico ancora in quest'autunno che ha chiesto di istituire questo tavolo, e noi abbiamo di fatto partecipato a 3 sedute più le audizioni poi che ci sono state anche, come ricordavi tu, degli eletti, quindi a tutti i livelli, e abbiamo avuto anche con noi durante una di queste sedute il ministro Patuanelli, quindi è stato anche sicuramente un momento importante e direi anche solenne per il Consiglio regionale, perché non siamo ovviamente soliti a interloquire con il governo in maniera anche così diretta. Quindi è sicuramente anche un segnale importante che ha voluto dare il ministro Patuanelli con la sua presenza, che è quella di venire anche ad ascoltare quelle che sono le istanze della politica regionale, che si è unita anche nella votazione di questa risoluzione, per cui è stato fatto ovviamente un grande lavoro di sintesi tra tutte le istanze delle forze politiche. Ognuno di noi, ogni movimento, ogni partito avrebbe scritto una sua risoluzione. Però di fronte a questo e di fronte anche al momento storico che stiamo vivendo, si è cercato di pensare più al bene comune che non al bene dei singoli partiti. Poi è chiaro, noi abbiamo ovviamente messo dei principi, fissato degli obiettivi, scritto quello che si dovrebbe fare da qui al 2000. Chi dice 2030, chi dice 2050, ma sicuramente da qui in futuro. E anche come Movimento 5 Stelle abbiamo voluto scrivere, e che fossero scritte nere su bianco, alcune cose, perché come dicono anche spesso ultimamente a Roma, no? Nella comunicazione, anche quando si ottengono determinati obiettivi e si raggiungono determinati obiettivi e si ottengono dei risultati, noi diciamo ecco perché ci siamo al governo. Ovviamente quando si tratta di tematiche nazionali, e io qui potrei dire la stessa cosa, ecco perché ci siamo anche in regione e come svolgiamo il nostro ruolo. E il nostro ruolo in questo caso l'abbiamo svolto facendo inserire innanzitutto anche su istanze di altre forze politiche, in questo caso era anche il Patto per l'Autonomia, abbiamo insieme chiesto che uno degli obiettivi che sono contenuti in questa risoluzione avesse ovviamente un chiaro riferimento anche dal punto di vista ambientale. Quindi la tutela del nostro ambiente, avere un ambiente più sano permetterà sicuramente ai nostri cittadini di poter migliorare la loro qualità della vita. Quindi non si pensa, o meglio, non si deve pensare solo agli aspetti economici, ma è giusto pensare anche a un ambiente più sano, per cui ovviamente abbiamo inserito questo che stranamente in una risoluzione che tratta del recovery plan non c'era. Abbiamo inserito un'attenzione particolare all'innovazione anche rivolta al settore agricolo, ricordando quella che è l'agricoltura 4.0 che il ministro Patuanelli a livello nazionale ovviamente promuove da quando è diventato ministro dell'agricoltura, occupandosi di cose ovviamente anche che ha contribuito a spingere molto anche quando era ministro dello sviluppo economico con Industria 4.0. Adesso ovviamente si pensa anche all'agricoltura 4.0. Abbiamo inserito nella risoluzione, nelle premesse, l'importanza anche del contrasto alle mafie e alla criminalità organizzata. Questo perché tutti questi miliardi che sono in arrivo anche nella nostra regione per determinate opere è giusto che vadano ai cittadini onesti di questo territorio e non a quelli disonesti che hanno ben altre mire rispetto a quelle del bene comune. E abbiamo inserito la tutela della biodiversità come uno degli obiettivi, ma sicuramente anche delle azioni da perseguire.
E poi, poi magari lasciamo parlare ad Andrea, perché avevamo chiesto anche di inserire diciamo nella risoluzione un focus su quella che è la prevenzione anche per quanto riguarda la sanità. Siamo riusciti a ottenere l'aggiunta dell'aggettivo pubblica a quella che era prima in qualche modo solo c'era un riferimento alla sanità. Abbiamo voluto far sì che ci fosse anche questo focus. E quindi tutto questo l'abbiamo fatto perché ovviamente adesso parte diciamo il vero processo e il vero piano con quella che sarà l'attuazione dello stesso, e noi ovviamente vigileremo da qui in avanti affinché queste che sono state votate ieri e questa risoluzione, che se ancora non è disponibile magari la pubblichiamo anche sulle nostre pagine, così tutti quanti potete ovviamente leggerla e valutarla, ma quello che abbiamo ovviamente voluto fare è mettere nero su bianco alcuni punti in modo tale che poi un domani andremo a chiedere conto qualora ci si dovesse dimenticare di questi punti e perché ovviamente lo si fa. Quindi queste diciamo sono le cose che abbiamo ottenuto. Io chiudo questo mio intervento dicendo solo una cosa: durante i lavori del tavolo abbiamo fatto un ragionamento anche su quelle che sono le capacità e le competenze anche del personale che dovrà da una parte seguire questi lavori, quindi c'è ovviamente necessità poi di dover avere personale a sufficienza e ovviamente sufficientemente competente e formato per la progettazione, la realizzazione anche di queste opere. Quindi si parla ovviamente anche di avere un'attenzione particolare a quelli che sono i fabbisogni di personale anche della regione stessa, che dovrà far fronte a tutte queste nuove opere o comunque misure da realizzare, ma poi ovviamente ci deve essere anche un'attenzione particolare a quella che è la formazione dei nostri lavoratori, che ovviamente quelle opere le dovranno effettivamente realizzare e mettere sul campo. Per cui questo diciamo è stato il nostro focus durante il tavolo, e ora magari anche sulla parte della sanità o comunque sugli altri aspetti lascio la parola a voi e magari direttamente ad Andrea. Grazie Cristian. Sì, come ricordavi tu, abbiamo inserito, sembra strano, no? La parola prevenzione parlando di sanità. Quindi nell'epoca Covid credo che l'attenzione di tutti i cittadini e soprattutto delle istituzioni ha riguardato la sanità che non va mai messa in contrasto con le attività produttive, perché non può esserci lavoro se non c'è salute, lo ricordo, per cui si va assieme, si va a braccetto per garantire innanzitutto la salute e la possibilità appunto anche per le attività produttive e tutti i cittadini di poter poi lavorare e vivere dignitosamente. Quindi abbiamo voluto inserire, come dicevi tu, il sistema pubblico di cura e assistenza, per cui partire dalle sanità pubbliche. Sappiamo quanto importante è e come ha risposto la sanità pubblica, e quanto invece in qualche maniera anche anche le regioni, penso alla Lombardia, che punta molto sulla sanità privata e che in qualche maniera non ha rafforzato tanto la sanità territoriale, ma cercava di in qualche maniera ospedalizzare, dare una risposta ospedaliera a quella che è stata l'emergenza, è stato un totale fallimento. Per cui oltre a inserire il termine pubblico, quando si parla di servizi di cura e assistenza, c'è nella risoluzione il rafforzamento della rete territoriale che soprattutto anche per contenere una pandemia è importantissimo. Io l'ho sempre detto, la pandemia non si vince in ospedale, ma si vince sul territorio, cercando di limitare l'espansione della pandemia. Se no, come dicevano anche gli anestesisti nella loro prima lettera di ottobre, non basterebbero neanche il doppio delle terapie intensive che abbiamo in regione per dare risposta se in qualche maniera non c'è tracciamento, non c'è prevenzione, non c'è cure domiciliari in qualche maniera che evitano ai pazienti di aggravarsi. Questo è importantissimo adesso perché siamo ancora nel mezzo della terza ondata, anche se i numeri fortunatamente sono assolutamente in calo, sia come ricoveri che come numeri di nuovi casi, però sarà fondamentale anche dopo, perché
si parla da anni di rafforzamento della sanità territoriale per rispondere a quella che era già prima un'emergenza, che è la cronicità. Noi sappiamo che anche con l'aumentare dell'età media dei cittadini ci sono sempre più persone con più patologie croniche che assorbono anche gran parte delle risorse, e proprio lì bisogna intervenire da subito per cercare di evitare l'instaurarsi di patologie croniche, quindi prevenire l'instaurarsi e anche prendersi cura precocemente per evitare che appunto anche i sintomi e la patologia possa aggravarsi. Questo naturalmente sia il tema della rete territoriale, sia quello della prevenzione, della proattività, dell'iniziativa, delle cure, è stata inserita in questa risoluzione, come un altro termine importante che è quello dello sviluppo della sanità digitale. Spesso ci sono degli strumenti digitali che potrebbero aiutare moltissimo sia nel monitoraggio dei sintomi, pensiamo alla telemedicina, di cui oggi abbiamo avuto un aggiornamento e purtroppo appunto non è ancora andata a regime, se possiamo usare un eufemismo, cioè siamo abbastanza con ancora pochissimi kit distribuiti ai cittadini per il monitoraggio a casa dei pazienti con Covid, e questo sarebbe importantissimo proprio perché abbiamo avuto migliaia, siamo arrivati adesso se non sbaglio siamo circa a 7.000, ma eravamo a più del doppio dei pazienti a domicilio, e sappiamo quanto è importante monitorare i sintomi per intervenire subito con le cure e per eventualmente ospedalizzare nel caso questi sintomi si aggravino. Per cui una sanità digitale che facilita anche il lavoro dei professionisti della sanità. Io mi ricordo quando facevo il fisioterapista, andavo a domicilio, andavo con la carta carbone, mi ricordo scrivevo le indicazioni al paziente su un pezzo di carta, e l'altro pezzo di carta lo portavo nel mio in distretto, e lì si faceva la fila per inserire nel computer i dati che poi naturalmente venivano monitorati dalla regione e servivano anche per fare i report sull'assistenza domiciliare. Ecco, credo che se anche già all'epoca nelle pizzerie si usavano un tablet per segnare quelle che erano le ordinazioni, pensiamo quanto si facilita il lavoro dei professionisti implementando la sanità digitale, l'intelligenza artificiale. Pensiamo quanti più efficienti potrebbero essere i nostri ospedali applicando la sanità digitale. L'ultima cosa che volevo dire, che riguarda anche la sanità. La sanità spesso viene vista come un costo, no? E quindi da tagliare. Purtroppo questo è stato il mantra di tutti di chi ha governato negli scorsi decenni, tagliando servizi, tagliando posti letto. Però poi abbiamo visto quanto importante è sia per la salute dei cittadini ma anche per lo sviluppo. Pensiamo adesso agli stati che hanno investito in ricerca, che hanno sviluppato dei vaccini, che hanno sviluppato delle cure, e sappiamo quanto loro in qualche maniera possono riprendere più velocemente di altri, perché magari sono riusciti a strappare dei contratti fatti meglio, o perché gli avevano magari la possibilità di produrre anche in casa questi farmaci. E volevo concludere sforando un po' quello che è il mio argomento. Io seguo solitamente più la sanità, non gli altro, con un altro tema che è quello della valorizzazione del patrimonio regionale di eccellenza scientifica. Tutta con i parci scientifici e con le 3 università che c'è in regione, siamo tra le regioni con il maggior tasso di innovazione, però c'è ancora un grosso margine di miglioramento, sia per quanto riguarda il tema della ricerca che anche quello del trasferimento tecnologico. Il fatto della valorizzazione del patrimonio regionale delle eccellenze scientifiche è stato inserito in questo documento, e vorrei richiamare, anche parlando di attualità, di quello che è successo nelle settimane scorse. Noi sappiamo Mauro Giacca, uno scienziato triestino che fa parte di un team che ha pubblicato nelle settimane scorse sulla rivista famosa Nature gli ottimi risultati di una ricerca su un farmaco per combattere gli effetti nefasti del Covid. Ecco, Mauro Giacca dal 2019 era direttore dell'ICGB di Padriciano, è andato a Londra, e in realtà l'obiettivo dovrebbe essere cercare di tenere in qualche maniera questi professionisti e di attrarne anche di altri. E quando si è andato via non ha avuto grandi elogi per una politica che non è lungimirante, che non apprezza in qualche maniera queste risorse, no? Allora, si è parlato di Mauro Giacca e del College di Londra, del King's College di Londra, dove lui è andato questo istituto di ricerca
dove è andato a lavorare, si è parlato anche di Trieste, se ne è parlato in tutto il mondo per questa scoperta. Ecco, credo che dobbiamo attrarre le grandi ricchezze che il nostro tessuto di ricerca, i nostri professionisti anche della sanità rappresentano per la nostra regione. Passo a te, Mauro, se vuoi continuare anche un po' con quelle che sono anche le materie che segui tu. Ma sì, concludo io su, diciamo, questa risoluzione che abbiamo firmato ieri, la cui, diciamo, critica principale che potrei muovere io, visto che mi occupo di scuola, è che effettivamente nella risoluzione vengono individuati 21 punti, 21 obiettivi a cui tendere, ma non c'è l'espressione esplicita della scuola. Noi sappiamo, stiamo vivendo anche in questi giorni, e ormai dopo un'esperienza di questi 14 mesi, che il Covid e la pandemia ci restituiscono un mondo della scuola fortemente colpito, afflitto. Probabilmente il mondo della scuola è uno dei mondi più colpiti da questa pandemia, a cui si è cercato di sopperire attraverso la didattica a distanza, ma è chiaro che la didattica a distanza serviva e serve in casi di estrema emergenza e necessità. Appunto, nella risoluzione non viene esplicitato il mondo scuola e quindi sarà a noi, come Movimento 5 Stelle, continuare a lottare per la scuola, avere una visione della scuola. Innanzitutto è estremamente troppo riduttivo considerare la scuola come un mondo a parte. La scuola deve essere considerata come un sistema integrato. Noi, sempre durante la pandemia e anche oggi, che non ne siamo usciti purtroppo, vediamo che non si può parlare della scuola senza parlare del mondo dei trasporti, che è stata una, diciamo, delle grandi pecche anche in questa regione relativamente al trasporto pubblico scolastico. È stato proprio uno dei grandi impedimenti nei confronti della riapertura della scuola. Quindi è inevitabile, quando si parla di scuola, parlare di sistema integrato, quindi parlare di famiglia, anche se vogliamo di denatalità o inverno demografico. Quindi quando parliamo di scuola noi dobbiamo parlare di famiglia, orario, dopo scuola e dopo scuola, perché la scuola non finisce, diciamo, quando finisce l'orario della didattica, no? Della lezione frontale. Poi devono iniziare tutta una serie di attività formative, ricreative per alunni e studenti. E devo dire che da questo punto di vista la nostra regione e in particolar modo questa risoluzione nei suoi 21 punti è carente. Non mette la scuola sicuramente al centro della sua prospettiva e invece sarebbe stato necessario metterla al centro proprio perché attorno alla scuola ruota tutto il nostro mondo, tutta la nostra vita. Sarà nostra cura quindi, ripeto, come Movimento 5 Stelle, riportare la scuola, il tema scuola, quindi non solo il mondo scuola, ma il tema scuola, istruzione, formazione e sbocco lavorativo al vertice dell'agenda politica regionale. Quindi la risoluzione che abbiamo firmato, sottoscritto, condiviso, a cui abbiamo partecipato, è una buona risoluzione nelle sue linee generali, nelle sue linee guida. Manca ancora la progettualità, perché noi sappiamo che in termini di piano nazionale di ripresa e resilienza noi dobbiamo fornire all'Europa dei progetti immediatamente cantierabili per riuscire ad ottenere la prima tranche di finanziamenti che dovrebbe arrivare entro l'estate. E questi progetti noi non
li abbiamo ancora, cioè la giunta che si occupa della progettualità, di fornire i progetti poi al Parlamento, non ci ha ancora illustrato quali sono questi progetti. Sappiamo solo per viva voce del ministro Patuanelli, fortunatamente, che l'unico progetto che ha un nome, un cognome e anche un budget riguarda lo sviluppo della portualità triestina, a cui molto probabilmente tutta la regione, intesa come retroporto, dovrà accodarsi. Poi vedremo se riusciremo come Consiglio regionale, come gruppi e movimenti politici a partecipare, a incidere in quella che sarà la progettualità che ci verrà sottoposta dalla giunta regionale. Da parte nostra rimane nei vostri confronti una promessa, cioè quello di impedire, faremo di tutto per impedire che i soldi vengano buttati o peggio spesi male, magari nella costruzione di qualche strada, autostrada, no? Che si inerpica in posti dove verrebbero violati degli scrigni di bellezza, no? Cristian penso che sappia perfettamente cosa. Sicuramente. Io Mauro, l'ho anche detto, perché sulla risoluzione c'è un passaggio dove si dice ovviamente che si punta anche ad avere treni ad alta velocità, alta capacità. Ho fatto ovviamente riferimento a quello che ormai è il dibattito e dovrebbe essere il dibattito nel 2021 su queste tematiche, perché tutto sta nel come si vuole ottenere un obiettivo. RFI ce l'ha dimostrato anche in questi anni che per velocizzare una linea e per renderla anche più capace si può anche intervenire sulle linee esistenti migliorando il software di quella linea, e quindi intervenendo dal punto di vista tecnologico e magari facendo anche quelle piccole opere come il superamento di un passaggio a livello, che non vuol dire per forza fare gallerie di 13-14 chilometri che permettono di guadagnare 1-2 minuti di tempo rispetto a quello che è un percorso di 140 chilometri. E quindi è per questo che ribadivo all'inizio, noi ci siamo e ci saremo e dovremo ovviamente portare avanti le nostre battaglie affinché questi ragionamenti vengano fatti e non altri. E quello che dicevi anche tu ovviamente vale allo stesso modo anche per la Cimpello Gemona, che tu non hai voluto pronunciare, ma lo faccio io, che ne concerne. Ed è chiaro che in questa risoluzione non si parla di singole opere, non si parla nemmeno in realtà di dover costruire nuove strade, ed è il motivo per cui l'abbiamo votata ovviamente convintamente. Poi se altri utilizzeranno anche altre forme di finanziamento, perché poi sappiamo che con i paletti del recovery queste grandi opere non possono mai essere messe in campo perché non riuscirebbero a essere collaudate nei tempi stretti che ci dà l'Europa, aggiungo io per fortuna, e quindi a volte in tutto questo dibattito è sembrato più un voler lanciare spot per dire sì, anche delle idee, che non invece pensare effettivamente alle piccole cose, che sono tante, che si potrebbero fare con quei miliardi e che effettivamente darebbero dei risultati pratici per le nostre famiglie, per le nostre aziende, ed è quello che ci interessa. Va bene, allora io direi che potremmo chiuderla qua. Rinnovo ancora la promessa a chi ci segue, no? A tutto il mondo del Movimento 5 Stelle e oltre, a tutti coloro che hanno a cuore l'ambiente e la sostenibilità, che noi vigileremo affinché i soldi del recovery plan vengano spesi in maniera efficace, funzionale e utile, non vengano sperperati, non vengano fatte delle opere che violentino il territorio, e si vada verso, diciamo, il mondo della sostenibilità, tenendo conto che la risorsa naturale più preziosa di questa regione è l'acqua, e noi come Movimento 5 Stelle i compiti a casa li avevamo già fatti ancora prima
del recovery plan, depositando una proposta di legge inerente alle grandi derivazioni idroelettriche. E questo succedeva, diciamo, durante il primo lockdown, quando ancora di recovery plan non si parlava. E noi riteniamo che gran parte di quei finanziamenti provenienti dall'Europa dovrebbero servire a questa regione proprio per tutelare e sfruttare al meglio, nel rispetto naturalmente della natura, dei corsi d'acqua, del paesaggio, la propria grande ricchezza e risorsa naturale che è l'acqua. E io vi saluto e lascio salutare anche voi, Andrea, Cristian. No, un saluto a tutti e spero che appunto riusciremo a incidere anche in queste scelte, perché sono scelte strategiche. Ha fatto bene Cristian a ricordare da dove arrivano i soldi, che adesso anche chi una volta criticava il Premier Conte e lo accusava di voler attivare altri fondi di cui il Movimento 5 Stelle ha sempre dichiarato essere contrario, adesso si è accodato e addirittura è andato al governo proprio per cercare di incidere nelle scelte strategiche che non riguardano solo gli anni in cui verranno spesi questi soldi, ma che potranno modificare la nostra regione e il nostro paese, andando verso una transizione sia digitale, energetica, ambientale, digitale, diciamo. Sì, io vi saluto tutti quanti, noi torniamo al lavoro perché stiamo approvando una legge multisettoriale e ovviamente, ragazzi, possiamo anche dirlo, magari nelle prossime pause pranzo delle prossime giornate faremo anche un focus su questo, perché stanno ovviamente per essere votate norme importanti, alcune le abbiamo già votate anche in queste ore e abbiamo già praticamente dato autorizzazione alla giunta regionale di poter svendere o vendere, che dir si voglia, Banca Medio Credito e FVG, ma ce ne sono ovviamente tante altre, per cui ci rivedremo sicuramente anche nei prossimi giorni e noi ovviamente continuiamo il nostro lavoro qui in Consiglio regionale e vi salutiamo. Ciao a tutti. Ciao a tutti.